Sergio in lettura a costau mio e da ricevuto un bello saccarra a mano a Federica Olla e a maestro Nassio Cadetti. E no, Federica Olla non tiene da bisogno di grande presentata, se volete, oramai è una dei voci de Sardegna che alligra da su coro ed è una alligra da su giovedura e tu vai a ragodendi a grandi cantadoras del su coro del nostro sardo. Federica, come ti sei accostita lui a interpretare a parte canzoni tue, che non fai mica canzoni di altri, però come ti è cuccata questa cosa di cantare in sardo canzoni tue e canzoni di altre cantadoras sardas? Allora, io penso che non si possa iniziare a cantare se prima non si ha una conoscenza comunque basilare delle grandi voci che alla Sardegna hanno dato veramente tanto. Non vanno dimenticate, ecco, come possono continuare a vivere nella nostra memoria. Continuando a cantare i loro brani, quelli che loro hanno scritto, quelli che loro hanno interpretato. È un atto doveroso, oltre che insomma una cosa che mi onora molto. Mi sono semplicemente innamorata di queste voci meravigliose che ci hanno lasciato un bene inestimabile. E se ne sta morata è un fatto di stima de coro, issa da sport da Reo per la Sardegna e andare a terra a mano, oramai da conoscere in tutta Europa, è sempre a Reo canta e ti accompagna, questa cosa bella è che ti accompagna da maestro su, come da maestro Nassio Cadetti, chi alla vai pari di una battuta, magari non si arrivava e dopo salutavo, dopo no, maestro Cadetti, ma questa chitarra è profetica si da fabbricare in domo questo mangiando, quindi che si da sa fare di settotu, il su fai di sconciala e acconciala e alla vai non c'è sa crei, ma se ti donaisi una scofa, chi è una scofa, isso è capace in una variga di oras de si da forriai a strumento musicale che suona. Maestro Cadetti, questa passione con la chitarra, come ti nasce? Ti narro la verità. Mi nasce un vecchiochetto, e dopo che tengo 12-13 anni, però non ci riesco manco a suonare, mi piaceva, tenere sul solo questa chitarra, però quando tenia 13 anni, stavo su 75-76, e in vita non abbiamo potuto aiutare a imparare questi lavori. Tanto poi posso suonare che passavo in giudicato, un dia furavo, devo amico mio un libretto che lui era chitarrista in 24 ore, non bastavano 24 ore logicamente, e di quante accordi, e uno paga mi imparavo, e dia furavo. Poi questo amico, ma cresimavo pure, si stava dopo me, era mi rifuravo sul libretto, e di sana pensavo, ascoltavo le canzoni, provavo, riprovavo, mi piaceva. Poi, mo non ti, 62 anni, quindi pure da 40 anni che tu sei a sua, quindi ha potuto provare tutto. Poi ci si arrivato il primo anno 90, no, seconda metà della musica sarda, mi si appassionava. E ci sono gruppi a rutto a sua. Da cui ha poi portato tutti i progetti, a fare il ballo a chitarra, poi suonava con mano su questa musica sarda, che suonava. Noi c'è presente Carlo Buoi de Gurio, suonava un pari. 2 anni fa, ho conosciuto Federica, ma poi ho conosciuto Zamoro in questa festa, poi solo in questa processione, ero portato accanto e sono portato un tamburo. Poi quando sono celenti, che stiamo andando in mezzo a fare un grammi mettui, ho scoperto che cantava. Ma mentre andiamo, possiamo vedere, provare, sì. Sì, ho visto dopo tempo su me, ho visto che funzionava e io ho seguito a portare in avanti questo progetto, su cui da Federica e su cui da me. E mai danno del jazz, Federica Olla e maestro Nassio Cadetti, sanno a furare uno spartito per diventare chitarrista, suonatore di chitarra in 24 ore, ma non sanno questa chitarra la furavamo a varia su maestro Muro che veniva da domo, dalla cappiamo sulle scorde e si da fatta in settore. Federica Olla, questa cosa che rinasce del suo corpo, questa lingua nostra,
e ti si fai ascoltare questo merito. Interpreterò dei brani di Marisa Sania, Maria Teresa Cao, Maria Carta, Due Pugioni. Dei brani insomma che credo che tutti conosciate. Ho scelto quelli che più mi emozionano, quelli che mi piacciono di più e quelli anche insomma più significativi, che hanno una profondità anche interiore, sono legati alcuni anche alla fede, alla spiritualità, che è una cosa che vivo in modo molto sentito anche nella mia vita. E Sara, se si siete accordi, basta con il fueddus e si lasciaus emozionare il nostro uno dessa voce spantosa di Federica Olla, accompagnaus del Nazio Veretti. Ok? Diamo cicalo questa trova. È un canto tradizionale sardo e locutorese, scritto da Bonaventura Alighieri e veniva seguito nei riti della Quaresima. Maria Carta sentiva in modo particolare questi brani religiosi e infatti è considerata una profonda testimone della cultura e della religiosità sarda. Spesso descritta come donna di fede che ha saputo fondere la spiritualità popolare con l'arte. È celebre la sua magistrale interpretazione anche dell'Ave Maria in sardo, diventata una sorta di inno mariano che ha portato la sacralità dell'isola nel mondo. La sua carriera ha quindi rappresentato un ponte tra la tradizione popolare e la fede, un ponte che continua ad esistere e resistere grazie a tutto ciò che di profondo e autentico ci ha lasciato in eredità.
Parte dei miei sogni. Non posso più cantare ed è per me fatica anche il parlare. Ascolto e medito in silenzio, mentre la vita continua ad avanzare. E se altre parti del corpo si dovessero bloccare, io non mi fermerò. Continuerò a lottare. La voce che si è spenta parla però al mio cuore, cullando i miei pensieri in un dolce respiro che si illumina, riscalda e dona amore. Sei tu, Signore, sì che la vita, calice dolce e amaro, si riempie di speranza e brucia nella fiamma anche il dolore. Anna Maria Pugioni. L'Etuelina rappresenta il calore della famiglia, di ciò che è familiare, quindi è casa, contrapposto alle incertezze e ai pericoli del mondo esterno. Vuole mettere in guardia soprattutto i giovani che si affacciano al mondo con innocenza e ingenuità e li esorta a stare attenti, sottolineando che tra le mura e i propri affetti si è sempre più al sicuro.
gustano e farine e pane, il disegno de fortuna e le donne paradiso, ma spiato del dolore e le donne paradiso, ma spiato del dolore. Dormi in le tue linna, dormi, dormi, figlia mia. Figlia mia. Lisa Sania. E questa sera interpreteremo Duas e Tres e Bellita Bellita. Bellita Bellita invece è un canto d'amore e di corteggiamento caratterizzato da un tono dolce e poetico. Viene chiesto ad una ragazza di dare la sua mano, in cambio riceverà un vestito di seta blu, tenerezza desiderosa di condivisione. L'immagine di quest'ultima che volteggia in tutto il suo splendore è impreziosita dai versi che sottolineano l'importanza a non dimenticare la nostra lingua, che è e rimane la più bella del mondo. Una cabeza de cristal y un violín de comer, el marido de la miel. Amargura, una stringa sonora, mi scurica tu. Amargura, amargura, un violín de bebé. Una e una es mi que me saluna, tú es mi que me soyuz. A tus tres, brinda tus ojos. Una e una es mi que me saluna, tú es mi que me soyuz. A tres, brinda tus ojos, brinda tus ojos, brinda soles. Dame esa mano, es hora de ir a dar un
Un'altra bellissima voce che la nostra terra ha conosciuto è quella di Maria Teresa Cau. Io amo molto la dolcezza di questa cantautrice che è morta, pensate, solo all'età di 33 anni. Lei si accompagnava alla chitarra e ha scritto delle canzoni veramente bellissime. Questa sera ci esibiremo con Dromi Viure Meo. È una ninna nanna scritta da Maria Teresa Cau, cantautrice di Ozieri. È tra le prime, Maria Teresa, tra le prime cantautrici in limba della storia del canto sardo. Questo brano parla del sonno di un bambino, descritto come un fiore. Invoca calma e serenità, spesso con immagini poetiche legate alla natura e l'affetto materno. Una ninna nanna dolce e un po' malinconica, che mette in risalto però tutta la tenerezza che continua a contraddistinguere l'autrice e che rimane impressa nel tempo a tutte le persone che hanno il piacere di ascoltare la sua meravigliosa anima attraverso il suo cantare.
che Dio ti ha chiesto di morire sulla croce. Adesso, figlio mio, ti avrei ancora tra le mie braccia, come semplice figlio. Satres Mamas è stato interpretato dalla grandiosa voce di Elena Ledda. È un brano che mi commuove molto perché io credo che il Signore sia morto per noi, ha sacrificato la sua vita. E non lo devo dimenticare. Ti dono
Ignazio Caretti. Grazie. Grazie.